E quando vivi in questa soglia tra la follia e l'amore, la vivi veramente, nel senso non è qualcosa di blando, ti puoi immergere completamente nella follia e semplicemente percepire come tutto perda di senso intorno a te. O meglio, ci sia un senso che non riesci a contenere, ma questo ti porta come in uno stato di chiusura, di irrigidimento. E questa è la follia. E all'altro opposto, l'amore, la stessa energia, lo stesso profumo, la stessa sostanza che permea le cose, ti porta invece a interpretarle con un senso di apertura, con un senso di accoglienza. E in questa danza, in questo chiaro oscuro, accade qualcosa, accade un'alchimia. In questo chiaro oscuro avviene la scelta, avviene dove tu scegli di essere. Se nella luce, se nell'ombra, se nella consapevolezza, se nell'inconsapevolezza. Ma sopra questa scelta ti rendi conto che non hai veramente scelta, perché tutto è permeato della stessa sostanza. E quindi la tua scelta risiede nel vestire questa sostanza, nel dare espressione a questa sostanza. È solo un grande gioco cosmico, capisci? Non c'è tutta questa serietà, non hai questa terribile missione, non hai questo scopo della vita che devi assolutamente soddisfare. Lo scopo della vita è danzare in questa sostanza, è superare questa concezione di amore e di follia, è mescolare questi profumi. E' essere costantemente, infinitamente, nel cambiamento, nel fluire, nel rifluire, nel ritmo. E' dare un ritmo inimitabile, unico, perfetto e sempre diverso a questa sostanza, a questo che diventa un messaggio, ma che è una sostanza di per sé, che è il nutrimento dell'universo. E può essere nutrito in qualsiasi direzione, può essere nutrito verso la follia più totale, può essere nutrito verso l'ombra, può essere nutrito verso la separazione, così come può essere nutrito verso l'unità. Può essere nutrito verso l'amore, per come lo intendiamo abitualmente, ma amore, se con questa parola vogliamo intendere veramente la sostanza di base che permea l'universo. Amore è tutto. Amore è tutto. Amore è il più oscuro abisso. Amore sono le feci. Amore sono le più oscure propaggini dell'essere umano. Amore è l'angelo. Amore è l'angelo. Amore è l'angelo. Amore è la luce. Amore sono le infinite sfumature tra quello zenith e quell'abisso. Amore è il punto più alto che puoi raggiungere con la tua coscienza e il punto più basso che puoi raggiungere con la tua coscienza. Amore.